Ma sta cosa non arriva al cielo, sta macchina Sì, sta cosa è la benzina, no? Prende, vai Non lo so, non lo so, andiamo alla pompa, andiamo alla pompa, non lo so Ah, che partenza che fai? Tu faici sta partendo dalla scuola qui, me lo fai scendere la vita, la macchina Mi lo so Rifornimento tecnico, ragazzi, stai tranquilli, ripartiamo subito, va stai andando Prima parte, vieni qui Viva, viva Ma guarda via, guarda via signore, ragazzi Ma dove c'è? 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 Signori, sei facendo a vedere la mattina, ma... Vieni qui, vieni qui, fai E da dove c'è, fai a bruciare, vieni qui Vieni qui ma non c'è il mannaciamolo ma che finisce la benzina ma che finisce la benzina ma che finisce la benzina è un pezzo è un pezzo Madonna, mannaggia! Mamma mia bimbo, che sono? Che sono? Oh, a ferro, a ferro! A ferro, a ferro, a ferro! Fogli il coppio! E' così! E' tu! Oh! Ma come no! Pura la maronna! Oh! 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 I morti fanno! Guarda quello, guarda che errore! I morti fanno! Non sai più di cerchi! C'è maronna, mannaggia! La feraglia andava bene! Ma fino a me non c'era con lei! Mamma mia bimbo! Non c'è maronna, mannaggia! Ti fai chiesto! Oh, te ne stanno andando una bella camera! Eh! E ci manda qui! Un inc Jungle! Un folle di Teen World Warwick! Oh! Un terzion In cot wain! issy! E quello cin'cilaret, che era giudicato! Eh, lo cin piccolare! E! E ti volvete ! Non ci entraba, se non ci entraba! Un idiota! non mi diventa a me non ha accidito mi dicevo è fruttoso è un gloria è chi è chi è chi! stiamo usando signori non ci stiamo sono è è è è è è è è è 4 4 5 5 6 6 7 8 9 9 10 10 10 10 10 10 11 12 12 12 12 13 15 15 15 16 16 16 16 17 18 18 20 22 Che cazzo è questo cuore? Sanno tornare lo pindichi da questa forma costa che? Che torno vuole? Ah contentanti te! Ero molto ma... Vengo metti il laboratorio e battaglia le uomini! Adesso diventa le uomini! Metti il laboratorio della battaglia! Metti il laboratorio la battaglia a chi è morto! Qua faccia il risale che ho parato con la bella? Vieni qui la mamma, mi ha trovato la Ferrari, vieni qui però, mamma, mi ha trovato la Ferrari e mi ha trovato le fighi di zoccoli, perché c'è un bucato e il rodo. Sì, tutto male, non c'è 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 male. Questo team è che ha un progetto assurdo in mente, vorrei tutti seguire questo team è che ha un progetto assurdo. Vieni qui, vieni qui, vieni qui, vieni qui, vieni qui, vieni qui, vieni qui. Vieni qui, vieni qui. Alla cosa ci arrivi? Alla cosa dà? E' fatto un piccolo, ma uno che si prende la volta, che lo promette e va E' fatto la stai lì, cosa va a dire qui? Vado a divertire qua, che è la parella vuoi fare? A casa? Vado a fare una cosa della Ferrari, no? Che la Ferrari aveva finito uno, ma la bucchierro qua E la cazzo di cosa, ti vado a dicendo, mannaggia E' un esperimento sociale Vieni, vingui Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni Dai, dai, dai Vieni qua, dai Guardi questa cosa, ti arrivi a scendere subito Vieni, tu mi sei? Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, foi jimmo. Vieni, vieni, vieni. non c'è mai non voglio andare in un sito a me vorrei che ce le hai chiuso e ora vado a andare in un ruolo ma non vado a fare un'altra ma non mi danno azzurro ma non mi danno azzurro ma non mi danno azzurro mi danno azzurro mi danno a rivolto è un ruolo E' il cervello! E' il cervello! Che ma... Mamma mia, ci ruote, che via! E' il cervello, è il cervello nero! Pinguini, ci ruote, mannuccia! Ma dai, pausa! Pinguini, metta il ruolo di benzina, però, non vabbè! E' la voce! Che ragazza! Mi cercheriamo qui! Pinguini, sta cosa è in più, stai? Sta cosa. No dai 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 Pinguino! A benzina! Lava del uomo! Benzina! Ci serve la benzina! Ci serve la benzina! Ci serve la benzina! Vieni! Sì! Vieni! Sì! Ecco! Oh! Non metterla! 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 Ti scappate a rire! Non werepe! Non sapevi! Sì! Mi sapevo! Sì! ciao maron non va l'uomo voglio appiglio fai a bambucar ciao non c'è e ammazzano te ma ho... vieni qui vado a capire vieni qua a capire tu stai scommando a capire faccio la cosa di che sa ma è sto a benzina, vieni qui, sta a capire vieni molto e vado a... oh, ora stai a fischiando stai a fischiando a fernando me l'hai visto vengo la benzina ciao madonna mamma mamma voglio una prossima riva ah perchè sono pure carico ma adesso ma adesso è un po' la formula 1 e la me vengo non mi chiamare più forza adesso mi chiamare formula 1 oh mi è morto si deve ciao ma è una domanda vabbè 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 che but ci vabbè buttè i Non fischiare! Non fischiare! Non fischiare! Stai a muovere l'occhio! Non fischiare! Voglio arrabbiare l'occhio! Non fischiare! Ma non fischiare! Non fischiare! Di te! Non fischiare! Non fischiare! lei scoglie una volta tutta guano non è qua, sento, sento sento, sento, sento si mi arriva a sadova vai a spire andare a scinare vai a venire qua, vai a venire qua dai, come fai dai, come fai io mi viene arrivato a te, io lo metto a fin vengo, da quella ferri, posso andare a 50 allora io sono i tuoi cartone ma adesso, non lo metto a me non posso mai scherzare dai io mi guardo che stai facendo io vede dica, vado a in tolta la mano ma, ti riava ti riava lì mi riava mi riava, fa male ma non troverò io avevo la pensi ma lo torti è nel cosa tu, io sono finito passare a bicicletta nel cosa tu, io ma che ci vedi? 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 ahahahah lo stai picciando veramente? veramente ci vedi? son tutte le stelle no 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 e veramente alla prossima ovvi di cinese vedi? toс vedi? vedi? c'è vedi? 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 maa maa è venuto lo devi pesciando a fare la mano, che ne hai diamo? anche di ma sciamaro tagli un doppio non hai più che vuoi giuro? che vuoi giuro? che cosa? che cosa? giuro ma noi ci stiamo divertendo con dei nostri amici non ce l'hanno così sto scherzando sto scherzando vieni tranquillamente cosa? tranquillamente sto scherzando? è moda non è capito giuro stiamo furtando la ferrovia di coppa sportnite ma non c'è la maronna giuro quando andai qua c'è la maronna giuro stiamo scherzando stiamo ancora la corsa stiamo stiamo stendo ma guardalo finchè ma che ti fa vabbè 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 mi fa scenola troppo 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 provo giurato questa è una cosa bella che si mette in coppia forza è la lama però vengono a fare autosondici vengono a guardare ma guarda che lama c'è sta vabbè uno, prendiamolo dai vengono vengono, posso fare la forma uno, vengono vengono, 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 vengono Ehi, te l'animano a faticare con il mio figlio. Uè. Allora, mi hai dato i tuoi benzini che ti è muovo. Ah, buona, tu sei lì la storia, non fai... Ci la vediamo. hispettos è il numero piccolo del voices. Cazzo ora... non ci sono fatti fuori la vingua non c'è questa non c'è la formula 1 non c'è questo giù la terra è rimasta la formula 1 vingua non faccio una cosa vingua non ti faccio vingua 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 ma non mangiare il paltero non mi metto pure in mezzo, vieni qui mamma mia mi metto pure in mezzo, vieni qui non mi metto bene, non mi metto bene, non mi metto in mezzo vieni qui, vieni qui, vieni qui è un parco pacifico non mi metto bene, non mi metto bene ma non mi metto bene Matteo! Matteo! Ah, è dovuta appisciare una coppa! Coppa Mac, no, è appena pulita! Non appisciare! Ma stai appisciando? Ma che ne sei fatta l'osla? Sì! Giulio! Dica! Dica! Ti piace il pisello? No! Ah, ti piace la zucchina? No, no, no! A me c'è la patata! A me! La patata dolce! Amore! Allora! Quella delle femmine! Allora, a me voglio morire! Ragazzi, la figlia! La figlia! La figlia! F-I-G-A! La figlia! Quella che non vedo mai! La figlia! La figlia! La figlia! No! Ahahahah! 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 La figlia! Questa figlia! È nemmeno le parti! Sonia vanta! Anche lui! Allora! Non c'è cosa vuole! Se è andata va! Ti mani! La scendi! Oh, meno mai sto a fare! Che buone! andiamo a piedi dai, sposta, via, forza sciamaro mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia papà dica mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia quanti problemi ma è parco pacifico questo cosa sono ste robe ma chi è qua ma non li fanno danno è schifo Mannaggia voi! Oh no, tu fatti! Fatti a culero! Si? Fatti a culero! Che è un figlio di puttana! Fatti a culero! Ah, parla lui! Giura, dà il lobby, muracchi e morti! No, no! Adorno! Ma non è un vecchio! Ma non è un vecchio! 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 Ma non è un vecchio! Ma! Sì qui, metti l'arena! Mannaggia Dio, metti l'arena! Mamma, mamma... Ma non è un'어져! Vuoi sciuta?! Ma non è così da che fatti! Ma non è così da che fatti! Ma non è così da! Ma non è così da che fatti! Non è così da che fatti! Anna, vuoi vedere? ciucciati il culo ma voi avete più giocato con un pisellino grosso ma io non sento da anni ma non so più su amico io diciamo quindi allora prima di salito subito mi faccio il tuo anno all'ambulso poi guarda avanti vado a salerno no una macchina ma ne sto usando una parola a per un po da casa ci sono a presto il polo nord offerti molto più luce con lo nord in seguito anzi a no ho fatto questo young tempo bianca stop dopo che secondi polo nord anche a salzione o no apprezzo del polo nord e dentro il bomber di mongel che fa più luce al polo nord in seguito anzi a no ho fatto questo gobenca stop ma lì che sto trovando ma lì che si tratta ho detto a presto a gel polo nord giuro la hepsci mamma dev'è da sto trovando anche questo è un drogato questo è un drogato l'unico rimasto di sicurezza la serica il il mondo un po' passare regalato la minchia io non ho chiesto un cazzo perché non mi dava niente se non potendo caccia Non c'è da una, lana! Ciao ragazzi, sti cazzi! No, io mi prendo il camion e arrivo tipo... ...quatti vi hai open up! Sì? Ma come? Figli di troia! Eh, in bocca fita molto! E qui l'ho già ucciso una, ragazzi, l'ho ucciso una! Eh, io non ho un po' qua! Calchio! Cassano, perso... Avalione! Puta! Cioè, butta, diamo la puta! Vinga, dove? Vedo! Terra uno! Terra uno! Terra uno! L'altro one shot! L'altro one shot! Si è curato! A me non mi pigli la kill! Coglione! Si è boxato! Io mi guardo, io mi guardo, io mi guardo, io mi guardo! E' lui! E' lui! No, non lo sta restando! E' dentro il box, guidi in metallo! Siii! Ui! Resta, resta, resta! L'altro one shot! E' lui! Niente! Ma non ci puoi fare molto! Eh! Ma non ci puoi fare mai! Ma non ci puoi fare mai! Ma non ci puoi fare mai! Ero! Ma non ci puoi fare mai! Ero! Allora dammi il coso non c'è granate Se no Pinguino lasci il pompa Ti prego pinguino Uno dei due A me no allora lasci il cavo No no ti dà muro Ma va a f*** Ma vai a morire Pinguino il pompa la devi dà a me Pinguino Di reso e te uccidi a tornare di nuovo Ma sei poichino da E noi togliami Lo sto di mano Ma capiamo Ma vai sta zito Ma l trailers capo è mio Raga voi metti le pensieri Ami mi dicono bevor populi È mio non cazzo vuoi figlio di puttana alessio si ma se me lo dici tu no se me lo dice lui si no me lo giuro figlio allora lasciami cavo grazie se vuoi dai colpi di busto dai colpi di busto io mi hai dato due colpi aeree mi hai dato due colpi di busto se vuoi dammelo il cerdino grazie a me Livare no si no allani mamma hai bordo io facim repair hai però ci eccare queste Me ne hai dati 2 Me ne hai dati 2, pinguine, che è quindicino Ma i pinguine li hai dati a giù Lei dà, non era meglio di te Me ne hai dati con quattordici Ma cazzo, tu non mi hai dato niente, io non ti do niente Peccato che ci sei tentato Guarda che cazzo è nudo E' niente Non c'è più sopra Dio, getto la priva Ma puoi bucare le ruote Mamma mia Che bello Le bugo ruote Ma i cavoli adesso sono tipo Giganti Le pannocchie soppiccole Signori di Twitch Andrea Lago Signori di Twitch Potresti comprati Paghi Ma ora non ci guadagni un quazzo Il mio basso per non aver rispetto Lui è a 400 metri Oh va bene Ma non Ma non Che faccio Ma cos'è quella Ah sono i predoni Occhio ci abbiamo lì di fronte all'isola è infatti anche io però io oggi io faccio il giro perché noi voglio beccarmi ma giuliettori vedo io non voglio perdere vita poi non so te quando stanno dove la posso fare il giro alla montagna però aspetta ripingate bene dove stanno aspetta si è un team intero c'è gente anche dietro la serata la serata quello l'acqua e la dietro il la serata arrivo a mio cecchino venga ok ok sta nuotando 435 a 1 scappa scappa ah cosa sta facendo questo mi spieghi ci vuole sono tutti quanti one shot non è one shot знаю ci vuole non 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 ma E dai quante vita c'ha? E scatto E dai No non così Sei di vita L'altra quanto quante vita c'ha l'altro Ma stanno poi rissando Ma il compagno non è neanche morto E andiamo a vedere Andiamo a vedere Allora non si può truccare Solo la mano Uno perché uno vai da una parte La mano non si sta muni Appena spazio tu io No non ce l'ho No Questo momento c'è No No Oh la mano di testa Raga sto giocando la volta C'ho un bel spesso Anche io sto Io sto giocando da 20 minuti E ho un mal di testa No mamma mia No Non ci vuoi fatte di malica No Ma raga dorma Tu intanto Venti pronto Film Però per il mio gioco Non fa niente Dio E' un mal di testa E' un mal di testa Questo è un mal di testa E' un mal di testa E' un mal di testa non mi ha giocato si inizia primis cambiamo posto di atterraggio poi continuano da lì oh cazzo fa questa televisione di merda oh ha cambiato canale da sola figlia di troia ok ma perchè mi mette i film ma hanno già buttato no allora se non mi va a Fortnite adesso bestemi ma in teoria va ancora ok va ok ora stavo spostando solo indietro vedo già lei così non mi fanno male gli occhi quindi fai scusate a chi è chi è ma ci fa male che io mongro da ps4 oh ragazzi il primo che sta lontano ve lo faccio ragazzi lo raccogli amici robocco ve lo faccio mi chiamavano le immigrate in bangladesh amore il tutto hai ragione oh qua c'è kit come ci sta gente guarda che cacacazzo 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 uccisa krizz raga c'è gente? si guarda la card oi dov'è la gente? guarda mi devo punare ragazzi sono in una merda io oi aprite il cavo ora andiamo nel cavo ora andiamo nel cavo lo捕 la voce è sbagliato sbagliato è diventato la vicina aspetta raga farmi un attimo fattomello raga colpi a r raga per favore colpi a r non ne ho proprio la massima un pericatore un pericatore ah io ho il massimo uno e mezzo e qua splash a me non servono io ho cecchino e la r c'è un mitaglietto cp mitaglietto r cp raga eccoli raga ha calcato uno raga ha calcato ahhh occhio pinguino è bianco è bianco quello sopra adesso facciamo uno raga uno è bianco è nostro questo si è qua sopra è qua sopra sta continuando a salire a terra uno a terra uno craccato ale ale è rimasto un'ora solo craccato cric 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 morti morti cric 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 cr da uno io ce n'ho tre aiocchi da uno perché zero si uno l'ho restato perché ucciso gli ultimi due io ha ucciso tutti i miei opinioni perché si sono restati a vicenda come anche una battaglia 300 355 c'è pochissimi era una farmata o la sito e distante c'è uno jump se volete male guarda è stato molto bene sono di colpi pompa allora mannaggia un attimo e ci vanno riuscire fino vado e niente più come lo faccio vedere ma non fanno cadere no ma non hanno sparato niente ero sparato si ero sparato ah io ero già partito non c'è la barca è da questa parte lui c'è la barca di qua vabbè io sono andato a nuoto in tempo se vuoi sei tu un po lento ma ditelo non è vero ok ritengo una no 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 vai vai scenditi vedete a blu 96 c'è chi è nato sulla barca aspetta ragazzi cominciano un attimo l'estima e lo scendo non è già lui questi ci aspettano in safe ecco li qua vengiuro l'hai detto ora mi devo andare in safe ora mi devo andare guarda qualcuno mi copre si è andato qua avanti per non farci andare in safe raccato raccato bianco non l'ho visto non l'ho visto non l'ho visto non l'ho visto eccomi tu vengiuro vengiuro io sto pushando quello fraccato buona bella vita uno di questi è buona che boxato morto ah dai dai col perre raga non ne ho proprio col perre, dai ce ne ho io ce ne ho io vieni qua c'è uno ti è mortato fuori il mio marco l'ho aperto male questo qua c'è voi l'avete capito io ho preso il muro e poi ho preso anche la scala io ho preso tutto sto povera poi c'è qua dentro c'è gente qua all'agenzia occhio al safe eh non capisco dove stanno questi qua oi salgo da dietro per loro ok oi ma son sopra il tetto traccato a quello è traccato uno sto cercando di arrivare ma dove stanno dove dove son qui sopra eccolo che vola guarda sei traccato l'ho ucciso no l'hai fregato un pezzo di giuro sei zitto e te ne ce l'hanno tutti quanti poi ma c'è un altro no son morti tutti son morti no arrivo o io non ho curi di vita però no no madonna se la sei più lontana siamo morti no ma che no io si almeno no uno mazzo una ciampa un po' o mh dio o mh dio o mh dio o mh dio qua dentro che c'è Piazzi, aspetta No, non ci rio Non ci rio Questa c'è un team alla mia destra Mastra, sei Ehi, le ce la faccio Sì, sì Sì, ce la fai, ce la fai C'è gente, c'è un team là Dov'è la sequa Ce l'ho, lo spagno, guarda pure io Oh, ci rivecchiamo Sì No, no, sono fatti più di fronte qua dietro il muro Aspetta, fammi la tua scelta, non c'è Non c'è, non c'è Il problema è che non abbiamo vita noi Il medikit, no Eh, niente 49, 18, 49, 18 No, bro, bro Occhio, ce n'è un altro, pinguino C'è un quello sotto, pinguino Aiuto, Alessio Fanno cadere, fanno cadere Allora, hai tu 100 Cento Manna c'è la mano, ma devo mi sparare a con Confirma Bravo Ok, scudo, facci la scudo Se io non gli sarà.. il Geoff мне è in sole, oисè al costo ! Ocolò in salade dell'unico Lander! L'hai sparata in safeoulder ! Ocolò un altro vist systolato della fa Veni vi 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 BIA TOP C'è gente allie di fronte, eh Eh non ti laserà Po... PARE godi v**** Non ti avviso lui eh, adesso si Ok la dietro, copriti lo fai si riuscita vai 22 bianco vai con lancia granate lancia granate è sceso è lì a sinistra ma shall we dare a starunni eh si si va fare la domanda voi passate la seconda la spesa ho chiamato il patricione a vedere i temi e non lo fanno e non lo fanno Sì, è sempre lui Mamma mia, pinguino Top 4, vai Non ce li aveva? Merdi Ci sono due team e poi sei tu Ragazzi, non erano un po' di perdono questi Papà, ci metto il ferro? Forza La scuola ha fatto venire a prenderlo Andarese Sì Ma forse ti ha sparato solo uno Quindi forse da solo Ma ho visto la scuola del cerchino Pucce su cristo Pucce su cristo Ho visto la cerchina che arrivava tutto in bocca Non mi diciamo a noi No no se te lo giuri bene qua hai vinto Se te lo giuri bene qua hai vinto Se te lo giuri bene qua hai vinto Sì Pucce su cristo Ku Tre